tenere halt invitare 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 einladen costume brauche costume brauche costume brauche costume brauche foresta walt foresta walt foresta walt foresta walt volo flug volo flug volo flug volo flug volo posto sedere zitz posto sedere zitz posto sedere zitz posto sedere zitz capitano capitaine capitano capitaine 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 ritardo verzögern ritardo verzögern ritardo ritardo verzögern ritardo verzögern ritardo verzögern ritardo allacciare torre turm tenere halt invitare invitare einladen costume brauch foresta wald volo flug posto sedere sitz capitano capitaine capitano capitaine ritardo verzögern ritardo verzögern allacciare allacciare befestigen allacciare befestigen torre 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 lontano weit lontano weit weit lontano weit lontano weit partire abfliegen partire abfliegen partire abfliegen partire articolo artikel articolo artikel artikel articolo articolo artikel articolo artikel desiderio wunsch desiderio wunsch desiderio wunsch desiderio wunsch cancello tour cancello tour cancello tour cancello tour all'estero im ausland all'estero im ausland all'estero im ausland aereo flugzeug tavola tafel tavola tafel tavola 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 tafel limite gebunden limite gebunden limite gebunden limite gebunden statua statue statua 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 lontano weit lontano weit partire abfliegen partire abfliegen articolo artikel articolo artikel desiderio vunsch desiderio vunsch cancello tour cancello tour al estero im ausland al estero aereo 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 Statua Statue Statue Speziato Würzig Speziato Würzig Speziato Würzig Speziato Würzig Straniero Ausländer Straniero Ausländer Straniero Ausländer Straniero Ausländer Libertà Freiheit Libertà Freiheit Libertà Freiheit Libertà freiheit distanza entferno distanza entferno distanza entferno distanza entferno costruttore baumeister costruttore baumeister costruttore baumeister deprimere drücken deprimere drücken deprimere drücken da nessuna parte nergens da nessuna parte nergens da nessuna parte nergens salvare sparen salvare sparen salvare sparen salvare salvare sparen bidone behälter bidone behälter bidone behälter bidone behälter cintura gote cintura gote cintura gote cintura gote speziato speziato wuerzig speziato wuerzig straniero ausländer straniero ausländer libertà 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 distanza entferno distanza entferno costruttore baumeister baumeister costruttore baumeister deprimere drücken deprimere drücken deprimere drücken da nessuna parte nergens da nessuna parte nergens nergens salvare sparen salvare sparen bidone behälter bidone behälter cintura gürtel cintura gürtel spezzatura spezzatura mu spezzatura mu riciclare ri-seiken riciclare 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 frase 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 bagno baderzimmer bagno baderzimmer bagno baderzimmer bagno baderzimmer prestare fallein prestare fallein prestare fallein prestare fallein capo führer capo führer capo führer capo führer anziki stattdessen anziki statdessen anziki statdessen anziki statdessen per cento prozent per cento prozent per cento prozent per cento prozent spazzola plus te spazzola plus te spazzola plus te spazzola plus te piuttosto liba liba piuttosto liba piuttosto liba piuttosto liba spezzatura mu spezzatura mu riciclare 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 frase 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 bagno badezimmer bagno badezimmer prestare fallein prestare fallein capo führer capo führer anziché statdessen anziché statdessen per cento prozent per cento prozent spazzola poster spazzola poster piuttosto liba piuttosto liba terra land terra land terra land terra land orientale estlichen orientale estlichen orientale estlichen orientale estlichen signore gentleman signore gentleman signore gentleman signore gentleman piacevole angenehm piacevole angenehm piacevole angenehm linea lindica lindica e enabling lindica lindica lindice lindica arreal senso unico un weg senso unico un weg dovuto fällig dovuto fällig dovuto fällig dovuto fällig robinetto zapfhahn robinetto zapfhahn robinetto zapfhahn robinetto zapfhahn aspettarsi erwarten von aspettarsi erwarten von aspettarsi erwarten von aspettarsi erwarten von enorme terra land orientale östlichen signore gentlemen signore gentlemen piacevole angenehm piacevole angenehm linea aerea Fluggesellschaft linea aerea Fluggesellschaft senso unico ein Weg senso unico ein Weg devuto fällig devuto fällig robinetto robinetto zapfan robinetto zapfan aspettarsi erwarten von aspettarsi erwarten von enorme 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 impressionante beeindruckend impressionante beeindruckend impressionante Beeindruckend Impressionante Beeindruckend Costa Küste Costa Küste Costa Küste Costa Küste Ne Weder Ne Weder Ne Weder Ne Weder Erba Gras Erba Gras Erba Gras Erba Gras Oceano Ozean Oceano Ozean Oceano Ozean Oceano Ozean Ozean Pecora Pecora Schaf Pecora Pecora Schaf Pecora Calendario Calenda Calendario Calenda Calendario Calenda Calendario Calenda Hotel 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 hotel, hotel, dio, cot, dio, cot, dio, cot, riutilizzo, wiederverwendung, riutilizzo, wiederverwendung, riutilizzo, wiederverwendung, riutilizzo, wiederverwendung, impressionante, beeindruckend, impressionante, beeindruckend, costa, küste, costa, küste, ni, vida, ni, vida, erba, grass, erba, grass, oceano, ozean, oceano, ozean, pecora, schaaf, pecora, schaaf, calendario, calendar, calendario, calendar, hotel, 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 hotel meravigliarsi. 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 wonder meravigliarsi wonder colpa fila colpa fila colpa fila amicizia freundschaft amicizia freundschaft amicizia freundschaft regalo geschenk regalo geschenk regalo geschenk regalo geschenk sforzo anstrengung sforzo anstrengung sforzo anstrengung umista ehrlichkeit umista umista ehrlichkeit umista ehrlichkeit umista ehrlichkeit tesoro schatz tesoro schatz tesoro schatz tesoro schatz guayo guayo ärger guayo ärger ärger guayo ärger intelligence isha maga intelligente maga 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 sierta или Fehler Colpa Fehler Amicizia Freundschaft Amicizia Freundschaft Regalo Geschenk Regalo Geschenk Sforzo Anstrengung Sforzo Anstrengung Onestà Ehrlichkeit Onestà Ehrlichkeit Tesoro Schatz Tesoro Schatz Guaio Erga Guaio Erga Onesto Ehrlich Onesto Ehrlich Intelligente Clever Intelligente Clever Sophio Sofio Schlag Sofio Schlag Sofio Schlag Sofio Schlag Hanima Irritato Veragert irritato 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 perdonare perdonare Verzeihen Perdonare Verzeihen Perdonare Verzeihen Cuore Herz Cuore Herz Cuore Herz Cuore Herz Importa Angelegenheit Importa Angelegenheit Importa Angelegenheit Importa Angelegenheit Incredibile Unglaublich Incredibile Unglaublich Incredibile Unglaublich Unglaublich Humano Menj umano Mensch umano km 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 Soffio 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 Schlag Battere Klopfen Battere Klopfen Anima Seele Anima Seele Irritato Irritato Verergat Irritato Verergat Perdonare Verzeihen Perdonare Verzeihen Cuore Herz Cuore Herz Importa Angelegenheit Importa Angelegenheit Angelegenheit Incredibile Unglaublich Incredibile Unglaublich Humano Mensch Humano Mensch Kilometro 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 La Zona Bereich La Zona Bereich La Zona Bereich La Zona Bereich Desolato Verwüsten Desolato Verwüsten Desolato Verwüsten Desolato Verwüsten Verwüsten Resultato Ergebnis Resultato Ergebnis Ergebnis Resultato Ergebnis Resultato Ergebnis Riempire Füllen Riempire Füllen Riempire Füllen Riempire Füllen Silenzio Stelle Silenzio Stelle Silenzio Stelle Silenzio Stelle valle, tale genere, out genere, out genere, out linguaggio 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 sprache metro mita metro mita metro mita metro pascolare grasen pascolare grasen pascolare grasen pascolare grasen la zona bereich la zona bereich desolato verwüsten desolato verwüsten risultato risultato ergebnis risultato ergebnis riempire füllen riempire riempire füllen silenzio stelle silenzio stelle valle tall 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 genere art genere art linguaggio sprache linguaggio sprache metro metà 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 pascolare grasen pascolare grasen supporre annehmen supporre annehmen supporre annehmen supporre annehmen di bell'aspetto gut aussehend di bell'aspetto gut aussehend di bell'aspetto gut aussehend di bell'aspetto gut aussehend perciò che è halb perciò che è halb perciò che è halb perciò che è halb vacanza urlaub vacanza urlaub vacanza urlaub vacanza urlaub organizzazione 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 organization male verletzt male verletzt male verletzt male verletzt totale ganze totale ganze totale ganze totale ganze saltare springen saltare springen saltare springen saltare springen contare anzahl contare anzahl contare anzahl vaso krug vaso krug vaso krug vaso krug supporre annehmen supporre annehmen di bell'aspetto gut aussehend di bell'aspetto gut aussehend perciò weshalb perciò weshalb vacanza urlaub vacanza urlaub organizzazione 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 male verletzt male verletzt totale ganze totale ganze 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 saltare springen saltare springen contare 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 anzahl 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 vaso crug vaso crug impedire verhindern impedire verhindern impedire verhindern impedire verhindern regolare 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 specchio spiegel specchio spiegel specchio spiegel specchio spiegel treno zug treno zug treno zug treno zug metà hälfte metà hälfte metà hälfte metà hälfte guerra krieg guerra krieg guerra krieg l gibt tre qatar fri mestre fat al tre mestre fat al trimestre fat al trimestre fat al fine end fine end fine end fine end trattare behandeln trattare behandeln trattare behandeln trattare Behandeln Credere Glauben Credere Glauben Credere Glauben Credere Glauben Impedire Verhindern Impedire Verhindern Regolare Regulare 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 Specchio Spiegel Specchio Spiegel Treno Zug Treno Zug Metà Hälfte Metà Hälfte Guerra Krieg Krieg Trimestre Quartal Trimestre Quartal Fine Ende Fine Ende Trattare Behandeln Trattare Behandeln Credere Glauben Credere Glauben Phantasma Geist Phantasma Geist Phantasma Geist Phantasma Geist Trucco Trip Trick Trucco Trick Truck Trick Trucco Trick Raccogliere Ante Raccogliere Ante Raccogliere Ante Raccogliere Ante Celebrare Feiern Celebrare Feiern Da Schon seid Da Schon seid Da Schon seid Da Schon seid Stile Stile Tradizionale Crescita Pregare Beten Pregare Occidentale Occidentale Western Fantasma Geist Fantasma Geist Trucco Trick Raccogliere Ernte Ernte Celebrare Feiern Feiern Da Da Schon seid Da Schon seid Stile Stil Stile Stil Tradizionale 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 Crescita Wachstum Crescita Wachstum Pregare Pregare Beten Pregare Beten Occidentale. Western. Occidentale. Western. Inizio. Start. Inizio. Start. Inizio. Start. Alluvione. Flut. Alluvione. Flut. Alluvione. Flut. Alluvione. Flut. Disastro. Katastrophe. Disastro. Katastrophe. Disastro. Katastrophe. Terremoto. Erdbeben. Terremoto. Erdbeben. Terremoto. Erdbeben. Vento. Wint. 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 W ancora cenere asche cenere asche cenere asche distruggere zerstören distruggere zerstören distruggere eruttare ausbrechen eruttare ausbrechen eruttare ausbrechen inizio start inizio start alluvione flut alluvione flut disastro katastrofe disastro katastrofe terremoto erdbeben terremoto erdbeben vento vent vento vent roccia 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 roc ancora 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 cenere asche cenere asche distruggere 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 zerstören eruttare eruttare ausbrechen eruttare ausbrechen tempesta storm tempesta storm tempesta storm tempesta storm cena ık abendessen cena abendessen cena abendessen cena abendessen ventro innerhalb ventro innerhalb bentro innerhalb ventro innerhalb seppellire begraben seppellire begraben seppellire begraben seppellire begraben tragne außer tragne außer tragne außer trane außer batteria batterie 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 karita nächstenliebe karita nächstenliebe karita nächstenliebe karita nächstenliebe festival festiva festival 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 festiva festival festiva vostro monsta vostro monsta mostrò monsta vostro monsta completare complet completare completare Complet Completare Complet Tempesta Sturm Tempesta Sturm Cena Abendessen Cena Abendessen Dentro Innerhalb Dentro Innerhalb Seppellire Begraben Seppellire Begraben Trane Außer Trane Außer Batteria Batterie Batteria Batterie Carità Nächstenliebe Carità Nächstenliebe Festival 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 Mostro Mostro Monster Mostro Monster Completare Complet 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 Venture Futuro Zukunft Futuro Zukunft Futuro Zukunft Futuro Zukunft stanco, müde, centrale, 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 guidare, fat, guidare, fat, guidare, fat, guidare, fat, senso, sin, senso, sin, senso, sin, velocità Geschwindigkeit velocità Geschwindigkeit velocità Geschwindigkeit velocità Geschwindigkeit spingere drücken spingere drücken spingere drücken spingere drücken dai un'occhiata prifin dai un'occhiata prifin dai un'occhiata prifin dai un'occhiata prifin costo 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 alla flughe alla flughe alla flughe futuro zukunft futuro zukunft stanco müde stanco müde centrale central centrale centrale guidare fahrt guidare fahrt senso sin senso sin velocità geschwindigkeit velocità geschwindigkeit spingere drücken spingere drücken dai un'occhiata prifin dai un'occhiata prifin costo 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 costen a la flughe a la flughe sistema system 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 pagare salem pagare salem pagare salem pagare salem pagare salem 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 echt mondo Welt Mordere Beißen Mordere Beißen Mordere Beißen Mordere Beißen Errendere Machen Errendere Machen Errendere Machen Errendere Machen Tra Unter Tra Unter Tra Tra Unter antico uralt antico uralt antico uralt antico uralt sistema system sistema system pagare zahlem pagare zahlem secolo jahundert secolo jahundert atto handlung atto handlung vero vero echt mundo welt mundo welt mordere beißen mordere macchina maschine macchina macchine macchina macchine macchina mistero geheimnis mistero geheimnis mistero geheimnis mistero geheimnis semplice einfach semplice einfach semplice einfach semplice einfach tomba grab tomba tomba grab tomba grab instrumento Werkzeug instrumento Werkzeug instrumento Werkzeug instrumento Werkzeug prezioso wertvoll prezioso wertvoll prezioso wertvoll prezioso wertvoll nattone pakstein nattone pakstein nattone pakstein nattone pakstein imperatore kaiser imperatore kaiser imperatore kaiser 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 maschine maschine misurare messen misurare messen mistero mistero geheimnis mistero geheimnis semplice einfach semplice semplice einfach tomba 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 Nattone Backstein Nattone Backstein Imperatore Kaiser Traffico Traffico Der Verkehr Stampa Drücken Sie Stampa Drücken Sie Stampa Drücken Sie Stampa Drücken Sie Amico di Penna Brieffreund Amico di Penna Brieffreund Amico di Penna Brieffreund Amico di Penna Brieffreund Jet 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 Verso Zu Verso Zu Verso Zu Verso Zu Pyramide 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 aeroporto flughafen aruporto flughafen aruporto flughafen aruporto flughafen flughafen pavimentare flustól Povimentare Flustern Povimentare Flustern Povimentare Flustern Serio Ernst Serio Ernst Serio Ernst Serio Ernst Salutare Grüßen Salutare Grüßen Salutare Grüßen Salutare Grüßen Stampa Drücken Sie Stampa Drücken Sie Amico di penna Brieffreund Amico di penna Brieffreund Jet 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 Verso Verso Zu Verso Pyramide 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 Externo Ossere Ossere Esterno Ossere Ossere Aeroporto Flughafen Aeroporto Flughafen Povimentare Puvimentare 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 Flastern Marines Serio. Ernst. Serio. Ernst. Salutare. Grüßen. Salutare. Grüßen. Aumentare. Erhöhen, ansteigen. Aumentare. Erhöhen, ansteigen. Aumentare. Erhöhen, ansteigen. Aumentare. Erhöhen, ansteigen. Costoso. Teuer. Costoso. Teuer. Costoso. Teuer. Fallire. Scheitern. Fallire. Scheitern. Fallire. Scheitern. Fallire. Scheitern. Fallire. Scheitern. cultura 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 simile ähnlich simile ähnlich simile ähnlich simile ähnlich solitario einsam solitario einsam solitario einsam solitario einsam rubare stiehen rubare stiehen rubare stiehen rubare stiehen pollo hänchen pollo hänchen pollo hänchen perfizionare perfect perfizionare perfect perfizionare perfect perfizionare perfect perfizionare perfetto rendersi conto realisieren rendersi conto realisieren rendersi conto realisieren rendersi conto realisieren aumentare erhöhen ansteigen aumentare costoso costoso teuer fallire scheitern fallire scheitern cultura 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 simile ähnlich simile ähnlich solitario einsam solitario einsam rubare steelen rubare steelen pollo henchen pollo henchen perfezionare perfect perfezionare perfect rendersi conto realisieren rendersi conto realisieren o oh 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 sebbene oppure braccio am braccio am braccio am braccio am allenatore trainer allenatore trainer allenatore trainer allenatore trainer direzione richtung direzione richtung direzione richtung direzione richtung guida führen guida führen guida führen operazione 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 polo, pule, polo, pule, polo, pule, polo, pule, energia, leistung, energia, leistung, itinerario, rote, itinerario, rote, itinerario, rote, itinerario, rote, o, entweder, o, entweder, sebbene, obwohl, sebbene, obwohl braccio, arm, braccio, arm allenatore, trainer, allenatore, trainer direzione, richtung, direzione, richtung guida, füren, guida, füren operazione, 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 operazione polo, pule, polo, pule, polo, pule energia, leistung, energia, leistung itinerario, rote, itinerario, rote, serie, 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 serie perdere, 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 suggerire, vorschlagen, suggerire, suggerire, vorschlagen, suggerire, vorschlagen suggerire, vorschlagen biscotto biscotto plätzchen biscotto plätzchen biscotto plätzchen biscotto plätzchen allegro fröhlich allegro fluhlich diamante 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 anche se obvuel anche se obvuel anche se obvuel anche se obvuel scintillio funken scintillio funken scintillio funken scintillio funken vertice pipfe vertice pipfe vertice pipfe vertice pipfe tamburo trame tamburo trame tamburo trame tamburo trame serie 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 perdere perdere verlieren perdere verlieren suggerire vorschlagen suggerire vorschlagen biscotto biscotto plätzchen biscotto plätzchen allegro allegro fröhlich allegro fröhlich diamante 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 scintillio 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 veramente veramente riunione riunione separato trennen separato trennen differenza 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 portatori di handicap behinder istruttore liera istruttore liera istruttore liera conquistare eoban conquistare eoban conquistare eoban tufu tauchen tufu tauchen tufu tauchen tufu tauchen bambu bambus bambu bambus bambu bambus bambu veramente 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 riunione riunione wiedervereinigung riunione wiedervereinigung separato separato trennen separato trennen differenza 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 unterschied portatori di handicap behindert portatori di handicap behindert istruttore leera istruttore leera conquistare conquistare eoban conquistare eoban tuffo tauchen tuffo tauchen bambu bambus bambu bambus amati geliebte amati geliebte brutto hässlich brutto hässlich brutto hässlich brutto hässlich cavallo fiat cavallo fiat cavallo fiat cavallo fiat tecnologia lento Schleppend. Lento. Schleppend. Lento. Schleppend. Lento. Schleppend. Intelligente. Klug. Largo. Bright. Largo. Bright. Largo. Bright. Largo. Bright. Telefono. Telefon. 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 gohan cervello gohan cervello gohan cervello gohan cervello gohan corto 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 escambio austausch escambio austausch escambio austausch brutto hässlich brutto hässlich cavallo fährt cavallo fährt tecnologia technologie tecnologia technologie lento schleppend lento schleppend intelligente klug intelligente klug largo breit largo breit telefono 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 cervello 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 gehern corto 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 scambio scambio austausch scambio austausch quasi kaum quasi kaum quasi quasi kaum condurre führen condurre führen permettere emmöglichen permettere emmöglichen permettere emmöglichen permettere musicista musicista musica musicista musica musicista musica musicista musica eseguire ausführen eseguire ausführen eseguire ausführen eseguire ausführen rifiuto sich weigern rifiuto sich weigern rifiuto sich weigern sich weigern pilota piloter pilota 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 cura pflege cura pflege cura pflege cura pflege la libertà freiheit la libertà freiheit la libertà freiheit la libertà freiheit indipendenza unabhängigkeit indipendenza unabhängigkeit indipendenza unabhängigkeit indipendenza unabhängigkeit quasi kaum quasi kaum condurre füren condurre füren permettere emmöglichen permettere emmöglichen musicista musica musicista musica eseguire ausführen eseguire ausführen rifiuto sich weigern rifiuto sich weigern pilota, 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 cura, pflege, cura, pflege la libertà, freiheit, la libertà, freiheit indipendenza, unabhängigkeit indipendenza, unabhängigkeit diventare, werden, diventare, werden, diventare, werden, diventare, werden, conduttore dirigent conduttore dirigent conduttore dirigent conduttore dirigent concorso wettbewerb concorso wettbewerb concorso wettbewerb concorso wettbewerb associazione gemeinn associazione gemeinn schaft associazione gemeinn schaft associazione gemeinn schaft voti stame voti stame voti stame voti stame cuore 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 si vergogna pescemt si vergogna pescemt si vergogna pescemt si vergogna pescemt folla menge folla menge folla menge folla menge meno minus meno meno minus meno centesimo cent centesimo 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 cent diventare diventare Verden Conduttore Dirigent Conduttore Dirigent Concorso Wettbewerb Concorso Wettbewerb Associazione Gemeinschaft Associazione Gemeinschaft Votie Stimme Votie Stimme Koro Kuo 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 Si vergogna Peschämt Si vergogna Peschämt Folla Menge Folla Menge Meno Minus Meno Minus Centesimo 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 Avocado Avocado Anwalt Avocado Anwalt Avocado Avocado Anwalt Avocado Pesante schwer, pesante, schwer, pesante, schwer, pesante, schwer, comunicazione, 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 comunicazione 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 del desktop desktop del desktop desktop del desktop desktop del desktop desktop sito web webciter sito web webciter sito web webciter sito web webciter Comico Portatile Portatile Miglio Miglio Milione Avvocato Avvocato Anwalt Pesante Schwer Pesante Schwer Comunicazione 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 del desktop sito web comico portatile portatile miglio miglio dieta milione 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 eccellente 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 teatro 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 scomparire verschwinden scomparire verschwinden scomparire verschwinden scomparire verschwinden condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase dipingere faber dipingere faber dipingere faber dipingere faber ufficio büro ufficio büro ufficio büro ufficio büro pochi wenige pochi wenige pochi cartolina postcard cartolina postcard cartolina postcard cartolina postcard esperienza erfahrung esperienza erfahrung esperienza erfahrung esperienza erfahrung sporco schmutzig sporco schmutzig sporco schmutzig sporco schmutzig eccellente ausgezeichnet eccellente ausgezeichnet teatro teater teatro teater scomparire verschwinden scomparire verschwinden condanna frase condanna frase dipingere farbe dipingere farbe ufficio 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 bureau pochi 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 wenige cartolina postcard cartolina postcard esperienza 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 erfahrung esperienza pochi vista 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 marrone braun marrone braun marrone braun marrone braun mentre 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 während matita bleistift matita bleistift matita bleistift movimento movimento bewegung movimento movimento bewegung movimento bewegung finzione fiktion grasso fett grasso fett grasso fett grasso fett busta briefumschlag busta briefumschlag busta briefumschlag busta briefumschlag schellere wählen schellere wählen schellere wählen schellere wählen rivista zeitschrift rivista zeitschrift rivista zeitschrift rivista zeitschrift vista aussicht vista aussicht marrone braun marrone braun mentre während mentre während matita pleistift matita pleistift pleistift movimento bewegung movimento bewegung finzione finzione fiktion finzione fiktion grasso fett grasso fett busta briefumschlag busta briefumschlag scegliere scegliere wählen scegliere wählen rivista zeitschrift rivista ciclo ciclo zyklos ciclo zyklos ciclo zyklos ciclo zyklos biblioteca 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 stazione Bahnhof pianista pianist pianista pianist pianista pianist pianista pianist salire erhebt euch salire erhebt euch salire erhebt euch salire erhebt euch modulo bilden modulo bilden modulo bilden modulo bilden causa causa ursache causa ursache causa ursache nube volke nube volke nube volke nube volke nube icts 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 zyda icts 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 attuale aktuell meridionale sui meridionale sui meridionale sui meridionale sui ciclo ciclos ciclo ciclos Biblioteca Stazione Pianista Salire Modulo Causa Ursache Nube Volke Nube Volke Aktuale Aktuell Aktuell Meridionale Süd Meridionale Süd Discorso Rede Discorso Rede Discorso Rede Discorso Rede Ululato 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 Viale Avenue viale. avenue. viale. avenue. viale. avenue. nasionale. nazionale. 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 nazionale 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 oggetto object oggetto object oggetto object oggetto Popcorn Classico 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 Classisch Classisch Pacífico Pacific Pacifico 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 Pacific Appuntamento Geplanter Termin Appuntamento Geplanter Termin Appuntamento Geplanter Termin Appuntamento Geplanter Termin Schockeze Müll Schockeze Müll Schockeze Müll Schockeze Müll Discorso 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 Rede Unulato Ululato Peulen Ululato Peulen Viale Avenue Viale Avenue Nazionale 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 Oggetto Objekt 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 Popcorn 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 Pacifico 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 Appuntamento Geplanter Termin Appuntamento Geplanter Termin Schockezze Müll Schockezze Müll Speciale Besondere Speciale Besondere Speciale Besondere Speciale Besondere Media Durchschnittlich Media Durchschnittlich Media Durchschnittlich media temperatura inquinare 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 rapporto berecht rapporto berecht rapporto berecht rapporto berecht giaccio ice fusione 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 Schmelze Fusione Schmelze Rapido Schnell Rapido Schnell Rapido Schnell Rapido Schnell Pioggia Regen Pioggia Regen Pioggia Regen Pioggia Regen Sotto Unten Sotto Unten Sotto Unten Sotto Unten Speciale Besondere Speciale Besondere Media Durchschnittlich Media Durchschnittlich Temperatura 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 Inquinare Inquinare Verschmutzen Inquinare Verschmutzen Rapporto Bericht Rapporto Bericht Ghiaccio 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 Ice Ghiaccio Fusione Schmelze Fusione Schmelze Rapido Rapido Rappido Schnell Rappido Schnell Unten Unten Bruciare Brennen Brüciare Brennen Bruciare Brennen Bruciare Brennen clima effetto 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 livello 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 basso niedrig basso niedrig basso niedrig difficili schwer difficili schwer difficili schwer difficili schwer who from a long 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 Eine lange Lungo Eine lange Portafoglio Brieftasche Portafoglio Brieftasche Portafoglio Brieftasche Portafoglio Brieftasche Schopero Streich Schopero Streich Schopero Streich Schopero Streich Bruciare Brennen Bruciare Brennen Klima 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 Effetto Effetto Bewirken Effetto Bewirken Livello Niveau Livello Niveau Produzieren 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 Basso Basso Niedrig Basso Niedrig Difficile Schwer Difficile Schwer Lungo Eine lange Lungo Eine lange Portafoglio Brieftasche Portafoglio Brieftasche Schopero Streich Schopero Streich Decidere Deciden Decidere Entscheinlich Decidere Entscheiden Decidere Entiantly Sciben Corso cos corso cos corso cos corso cos barca put barca put barca put barca put mare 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 mia addormentato schlafant addormentato schlafant addormentato schlafant addormentato schlafant su di legno lavello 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 argento seba argento seba argento seba bicchiere class bicchiere class bicchiere class bicchiere class corso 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 barca boot barca boot mare mea mare mea addormentato schlafend schlafend addormentato schlafend su auf su auf di legno hoelsann di legno hoelsant lavello singden lavello singen argento zeba argento zeba bicchiere class bicchiere class fonte quelle fonte quelle fonte quelle fonte quelle fata fii fata fii fata fii fata fii racconto geschichte racconto geschichte racconto geschichte racconto geschichte progetario inhaber progetario inhaber progetario inhaber progetario inhaber fortuna glück fortuna glück fortuna glück fortuna glück modell grimme ali fan ton bon cri 4 5 in gelosia nord Nord Grigio Ponte Ponte Vater Fee Racconto Geschichte Ponte Inhaber Inhaber Fortuna Glück Remo Ruder Riga Riga Reihe Gelosia Eifersucht Gelosia Eifersucht Nord Norden Nord Norden Grigio Grau Grigio Grau Contanti Casa Contanti Casa Contanti Casse Catena Cate Catena Cate Catena Cate catena carter incidente un file incidente un file incidente un file incidente un file ritorno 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 truffare betrugung truffare petrugung truffare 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 tribunale Gericht tribunale Gericht tribunale Gericht tribunale Gericht mente Verstand mente Verstand mente Verstand mente Verstand scoprire entdecken scoprire entdecken scoprire entdecken scoprire entdecken spiegare erklären spiegare erklären spiegare erklären spiegare wissenschaftlich contanti casse contanti casse catena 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 incidente unfall incidente unfall ritorno ritorno rückkehr ritorno rückkehr tribunale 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 eclaren eclaren scientifico wissenschaftlich scientifico wissenschaftlich experiment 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 Scopo Zweck Scopo Zweck Scopo Zweck Scopo Zweck Da qualche parte Irgendwo Da qualche parte Irgendwo Da qualche parte Irgendwo Da qualche parte Irgendwo Cigno Schwan Cigno Schwan Cigno Schwan Cigno Schwan Bagnato Nass Bagnato Nass Bagnato Nass Bagnato Nass Ladro Tip Ladro Tip Ladro Tip Ladro Tip Tip Judice Judice Richter Judice Richter Judice Richter Pieta Das Mitleid Pietà Das Mitleid Pietà Das Mitleid Pietà Das Mitleid Fresh Fresco Fresh Frisch Fresh Frisch Fresco Fresh Fresh Sperimentare Sperimentare Speriment Scopo Zweck Scopo Zweck Da qualche parte Irgendwo Da qualche parte Irgendwo Cigno Schwan Cigno Schwan Bagnato Nass Bagnato Nass Ladro Tip Ladro Tip Giudice Richter Giudice Richter Pietà Das mitleid Pietà Das mitleid Infornare Backen Infornare Backen Fresco Fresco Frisch Fresco Frisch Continua Fortsetzen Continua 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 Fortsetzen Continua Fortsetzen Improvviso Plötzlich Improvviso Plötzlich Improvviso Plötzlich Improvviso Plötzlich Respirare Atmen Respirare Atmen Respirare Atmen Respirare Atmen Consigliare Paraten Consigliare Paraten Consigliare Paraten Consigliare Paraten Sangio Weise hte veese weise saggio weise moneta mündze moneta mündze moneta mündze moneta mündze Compagna di classe Mecchula Compagna di classe Mechula Compagna di classe Mechula Compagna di classe Mechula Hankuru Kanguru Kanguru Kanguro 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 Già Bereits Già Bereits Già Bereits Già Attraverso Über Attraverso Über Attraverso Über Attraverso Über Continua Fortsetzen Continua Fortsetzen Improvviso Plötzlich Improvviso Plötzlich Respirare Atmen Respirare Atmen Consigliare Beraten Consigliare Beraten Saggio Saggio Weise Saggio Weise Moneta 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 Munze Compagna Di classe Mechula Compagna di classe Mechula Kanguro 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 Già Bereits Già Bereits Attraverso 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 Über Capitale Hauptstadt Capitale Hauptstadt Capitale Hauptstadt Capitale Hauptstadt Tetto Tetto Dach Tetto Dach Tetto Dach Avido Gierig Avido Gierig Avido Gierig Avido Gierig Titolo Titel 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 mai bar caffi sciare sciare corridoio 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 membro forno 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 capitale hauptstadt capitale tetto dach avido gierig titolo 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 mai je mai je bar caffè bar caffè sciare sci fahren sciare sci fahren corridoio gang corridoio gang membro medglied membro medglied forno beccarei forno beccarei saggezza weisheit saggezza weisheit saggezza weisheit calma Ruhe. Calma. Ruhe. Calma. Ruhe. Calma. Ruhe. Nervoso. Nervoes. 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 parete wand parete wand parete wand parete wand luminosa hell luminosa hell luminosa hell luminosa hell paziente geduldig paziente geduldig paziente geduldig paziente geduldig sembrare scheinen sembrare scheinen sembrare scheinen sembrare scheinen sembrare sheinen trigione Gefängnis Trigione Gefängnis Trigione Gefängnis Trigione Gefängnis Vota Bewertung Vota Bewertung Vota Bewertung Vuota Bevietung Attraversare Kreuz Attraversare Kreuz Attraversare Kreuz Attraversare Kreuz Saggezza Weisheit Saggezza Weisheit Calma Ruhe Calma Ruhe Nervoso Nervös Nervoso Nervös Parete Wand Parete Wand Luminosa Hell Luminosa Hell Patiente Geduldig Patiente Geduldig Sembrare Sembrare Scheinen Sembrare Scheinen Trigione Gefängnis Trigione Gefängnis Vota Bewertung Vota Bewertung Attraversare Attraversare Kreuz Attraversare Kreuz Fatto Tatsache Fatto Tatsache Fatto Tatsache Fatto Tatsache Appreuzare Schätzen Appreuzare Schätzen Appreuzare Schätzen Appreuzare Schätzen Hanegra. Enter. Pistola. Gavia. Pistola. Gavia. Pistola. Gavia. Pistola. Gavia. Pistola. Pistola. Gavia. Bandiera. Flagge. Bandiera. Flagge. Pistola. Pistola. Bandiera. Flagge. Generale. Allgemeines. Generale. Allgemeines. Generale. Allgemeines. Opinione. Meinung. Opinione. Meinung. Opinione. Meinung. Velocemente. Schnell. Velocemente. Schnell. Velocemente. Schnell. Certamente. Bestimmt. Certamente. Bestimmt. Schiudere. Luca. Schiudere. Luca. Schiudere. Luca. Schiudere. Luca. Schiudere. Luca. Fatto. Tatsache. Fatto. Tatsache. apprezzare schätzen apprezzare schätzen hanedra ante ante pistola gewehr pistola gewehr bandiera flagge bandiera flagge generale algemeines generale algemeines opinione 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 velocemente schnell velocemente schnell certamente bestimmt certamente bestimmt schiudere luca schiudere luca sindaco burgemeester sindeco burgemeester sindeco burgemeester sindeco burgemeester campana campana cloche campana cloche campana cloche campana campana cloche ciarlatano quacksalba ciarlatano quacksalba ciarlatano quacksalba ciarlatano quacksalba rovinare rovinare vincere sieg inoltre außerdem inoltre außerdem inoltre außerdem tenda vorhang tenda vorhang tenda vorhang tenda vorhang calcio fußball calcio fußball calcio fußball calcio fußball menzogna lüge menzogna lüge menzogna lüge menzogna lüge piccolo endline sindaco burgemeister sindaco burgemeister campana cloche campana cloche ciarlatano ciarlatano quacksalba ciarlatano quacksalba ciarlatano quacksalba rovinare verwehnen rovinare verwöhnen vincere Sieg Inoltre Tenda Vorhang Calcio Fußball Calcio Fußball Menzogna Lüge Menzogna Lüge Anatroccolo Entlein Anatroccolo Entlein Casco Helm Casco Helm Casco Helm Casco Helm Sfondo Tapete Sfondo Tapete Sfondo Tapete Sfondo Tapete Rosa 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 In qualsiasi momento Jeda zajt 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 Influenzare Beeinflussen Beeinflussen Influenzare beeinflussen influenzare beeinflussen sollevamento aufzug sollevamento aufzug sollevamento aufzug sollevamento aufzug posto di lavoro arbeitsplatz posto di lavoro arbeitsplatz posto di lavoro arbeitsplatz posto di lavoro arbeitsplatz graffia handschrift graffia handschrift graffia handschrift graffia handschrift impossibile unmöglich impossibile unmöglich impossibile unmöglich impossibile unmöglich casco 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 helm proteggere schützen proteggere schützen sfondo tapete sfondo tapete rosa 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 in qualsiasi momento jederzeit in qualsiasi momento jederzeit influent influenzare beeinflussen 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 sollevamento aufzug sollevamento aufzug posto di lavoro arbeitsplatz posto di lavoro arbeitsplatz graffia handschrift graffia handschrift impossibile unmöglich impossibile unmöglich Lewis emperor Grazie a tutti